Vuoi iniziare a fare trading sulle meme coin, ma non sai da dove iniziare. Oggi andiamo a parlare di un sito molto buono, soprattutto per quelle persone che non hanno molta dimestichezza in questo campo, ok? In questo ramo, soprattutto già il mondo delle meme coin è difficile, quello delle meme coin è ancora più complicato. E mi raccomando, se vuoi partecipare al gruppo premium riguardo proprio le meme coin, ti ricordo innanzitutto è tutto gratuito. Basterà infatti crearsi il proprio wallet direttamente con i link qui sotto in descrizione, mi contatterete su Telegram ed ecco fatto che vi potremmo aggiungere al gruppo premium. Come sempre il mi piace che è importantissimo, ragazzi. Ma ragazzi, GMGN, allora andiamo a parlare un attimino di questo sito che è molto sottovalutato, ma che veramente nasconde delle cose fantastiche e anche dei bot molto interessanti che tante persone non utilizzano. Prima di tutto, come fare ad iscriversi? Basta cliccare il link qui sotto, come vi ho già ripetuto. Utilizzate sempre un link, ragazzi, per non inceppare in qualche scam. Una volta dentro dovrete creare il vostro wallet. Fatto ciò, ragazzi, vi ritroverete direttamente in My Wallet e qui, come vedete, abbiamo il nostro wallet personale. Attenzione, questo wallet è riguardante la rete Solana, perché ricordiamo che in GMGN, vi sposto la telecamera, abbiamo più possibilità di reti. Infatti abbiamo Solana, Ethereum, Base, BSC, Tron e Blast, ragazzi, tutti quanti ovviamente cambiando, ad esempio passando da Solana a Ethereum, il nostro wallet ovviamente andrà a cambiare perché sarà sulla rete di Ethereum. Per i meno inesperti, ragazzi, per ricaricare il conto semplicemente innanzitutto depositate sempre la moneta della rete, ossia Sol dovete depositare Solana, Ethereum dovete depositare Ethereum e via discorrendo. E il vostro indirizzo wallet, ragazzi, sarà o questo qui, lo potrete inviare direttamente qui, oppure avrete anche il QR code direttamente qui su Transfer Funds, così che potrete scansionare direttamente il vostro QR e avere direttamente il wallet all'interno, non so, magari del vostro exchange centralizzato dove vorrete inviare i Solana o gli Ethereum o quello che sia all'interno di uno di questi wallet. Ovviamente, ragazzi, la sezione più importante è questa qui, meme. Nella sezione meme, ragazzi, possiamo trovare tutte quelle meme coin che sono create al momento innanzitutto, quindi nuove creazioni, quindi possiamo prenderle praticamente quando hanno un market cap bassissimo, cercando quindi di avere un profitto maggiore. Poi abbiamo la sezione completing, che sono tutte quelle monete che stanno per effettuare la migrazione della liquidità. Cosa significa questo? Che quando raggiungono una certa soglia di market cap passano alla sezione completate, ok? La sezione completate, diciamo, sono tutte quelle monete più sicure tra mille virgolette, ok? Per quale motivo vi dico questo? Perché purtroppo ci sono tante monete scam che vengono pompate, ok, di ordini, facendo così crescere la market cap, ma una volta che siamo qui incompletate, magari il dev, ossia il creatore che c'è dietro, prende, scarica tutte le monete che magari ha acquistato e la moneta, boom, va giù e muore. Possiamo fare un esempio, ad esempio questa qui di Kai Cenat, mettiamo a 15 secondi, ragazzi. Questa moneta magari inizialmente poteva sembrare buona perché il dev qui ha venduto, ok? Ma come possiamo tranquillamente vedere, magari c'era qualche wallet nascosto, insomma, qualcosa che non poteva piacere ed ecco fatto che la moneta va giù e muore. Attenzione perché GMGN ha una cosa aggiuntiva rispetto a tanti altri siti, ossia la rug probability, ossia la probabilità di rug pull, ossia questa qui, ok? Questa discesa verso il basso si chiama rug pull, è una truffa molto comune nel mondo delle meme coin. In questo sito ci viene proprio detto la probabilità che potrebbe avvenire un rug pull, diversamente magari da tanti altri siti. Andiamo a vedere, non so, un'altra moneta, magari nata da poco. Ah, altra cosa importante, i filtri, ragazzi, i filtri. Qui abbiamo i soliti filtri, ad esempio, la meme coin deve avere almeno un social e quindi togliamo dalla lista tutte quelle meme coin che non hanno social. La top 10 holders deve stare al di sotto del 30%, quindi non andiamo a rischiare troppo che se le 10 persone vadano a vendere tutti quanti insieme la moneta, il prezzo vada a calare vertiginosamente. Il dev non ha venduto, il dev ha venduto tutto, quindi una cosa molto buona questa, ragazzi. Infatti quando il dev va a vendere tutte quante le sue meme coin, significa che magari c'è la possibilità minore che possa andare a scammare, diciamo, tutte quante le persone che sono entrate a mercato su quella meme coin. Prendiamo un esempio, allora, X Cina. Allora, già guardando il grafico, direi che non mi piace per niente, ok? Inoltre ci sono dei segnali di allarme. Innanzitutto, i top 10 holders superano il 30%, quindi significa che se andiamo di fatti qui
su holders, ok? Possiamo vedere come ci sono wallet che detengono tanti meme coin, il 15% in circolazione, l'11%, il 5%, insomma, tanti wallet che alla fine detengono troppe monete, basta che questo wallet vada a vendere e il prezzo scenda vertiginosamente. Inoltre questo è il wallet del dev, ok? Questo cappellino da cuoco sta a significare che è il creatore della moneta e in questo momento il creatore della moneta sta facendo $10.000 di profitto. Andiamo quindi magari a cercare una moneta più decente per farvi qualche esempio. Ok, andiamo a vedere ad esempio USD, ok? Una moneta che come possiamo vedere, innanzitutto è creata da tanto, ha già effettuato la migrazione e dopo la migrazione, ragazzi, è salita a 3 milioni e mezzo di market cap, quindi tanta roba. Come abbiamo visto, noi possiamo entrare molto spesso in nuove monete quando la market cap è anche a 20, 30, 40k. Significa semplicemente che se raggiungiamo soglie del genere, ossia 3 milioni e mezzo, ad esempio, come in questo caso, possiamo fare dei profitti molto interessanti. Basta di fatti andare qui su Traders per vedere i profitti che hanno, i profitti migliori generati da diversi wallet. Ad esempio, se vediamo il primo ha acquistato la moneta per $614, 12 milioni di monete, e momentaneamente ne ha vendute 10 milioni per un totale di $17.000 e al momento detiene $6.700 di monete USD. Praticamente il realized sarebbe lo scambio della USD per i dollari e unrealized significa che lui detiene tot USD e equivalgono momentaneamente, perché il prezzo sale e scende, equivale momentaneamente a questa cifra qua. Se clicchiamo sulla sua transazione, sui suoi risultati, andiamo a vedere proprio nel dettaglio cosa ha fatto, ossia ha acquistato il prezzo a 0,00040,47, quindi praticamente andiamo a vedere al grafico quando ha acquistato. Come possiamo vedere, semplicemente ha acquistato a questa soglia di prezzo qua, praticamente come vi ho detto prima, all'inizio, alla creazione della moneta. E guardate un po' il prezzo adesso dove è arrivata, 0,0028. Un consiglio spassionato: non utilizzate il prezzo per vedere tutto quanto, ma utilizzate il market cap, ragazzi, che è molto più stabile, molto più preciso, i numeri sono interi e è molto più semplice da intuire. Altrimenti con il prezzo ci sono monete che hanno milioni di zeri e quindi non ci andrete a capire nulla. Per acquistare la moneta, come faccio? Dato che, non so, ho valutato il tutto, mi piace, voglio vedere come funziona. Per acquistare la moneta però, come faccio? Ragazzi, basta andare qui direttamente tramite il sito, ok? Altrimenti si può utilizzare anche il bot di Telegram, digitare qui ad esempio 0.2 sol e cliccare qui su buy. In questo caso non me lo fa comprare perché ho 0 sol dentro. Ma adesso passiamo un attimino alla fase molto interessante che interessa principalmente alla maggior parte delle persone, ossia la sezione copy trade, perché come possiamo vedere, ragazzi, all'interno di GMGN abbiamo una sezione apposita indicativa per il copy trading. Vi faccio un esempio: voglio fare copy trade su questo qua, ok, su questo wallet qua che sembra profittevole, clicco qui su copy trade, qui gli vado ad indicare i sol che voglio andare a copiare, ad esempio, non so, sempre 0.2 sol, così che tutte le posizioni che verranno aperte saranno di 0.2 sol, a meno che il wallet principale dal quale stiamo copiando l'operazione non apra operazione al di sotto, apre operazione al di sotto del 0.2. Autosells, ossia l'andare a copiare anche la rivendita della moneta quando il wallet principale va a rivendere, il not sells, ossia non andare a rivendere la moneta, e la sezione, una delle sezioni più importanti che molti sottovalutano, è il Customize, Take Profit e Stop Loss. Ragazzi, questa è una sezione molto importante. Tanti lasciano molto spesso l'autosells, ok? L'autosells però, se realmente quello che stiamo andando a copiare non è un wallet molto profittevole, ai nostri occhi magari sembra di sì, ma in realtà non è così, noi possiamo tranquillamente utilizzare il take profit, non so, al 100% e uno stop loss, ad esempio, a un 30%. Così che se questo wallet vada ad inciampare in qualche meme coin che fa perdere addirittura il 100% dei nostri sol, con questa sezione dello stop loss impostata al 30% noi andremo a perdere soltanto il 30%. E ovviamente se andiamo al 100% della posizione, quindi la meme coin passa da 1 a 2, noi andremo a vendere tutto quanto. Altra sezione molto importante è questa, ragazzi, ossia una volta che
il prezzo raggiunge il 100% della moneta, il 100% del profitto, io vado a vendere il 50% della mia moneta. E una volta che raggiunge il 300% io vado a rivendere il 100%, ossia tutto quanto. Questa sezione ovviamente è modificabile, potete aggiungere anzi anche tantissime altre sezioni, quindi non so, facciamo un esempio banale. Il 100% e il 50% lo voglio lasciare così. Qua voglio fare che una volta che raggiunge il 200% voglio vendere, non so, il 25% e una volta che raggiunge il 400% voglio vendere il 100%, ok? Lo stop loss ovviamente è fisso, quindi voi dite voglio che quando raggiunge un meno 50 vado a vendere tutto quanto e andrai a perdere metà dei tuoi sol. Cliccate qui su conferma e il gioco è fatto, andrete a copiare tutto quanto automaticamente. Questa è una lezione veramente molto buona, ragazzi, anche soltanto per andare a studiare e valutare tanti wallet. Ma attenzione, perché comunque potrete fare copy trading di qualsiasi altro wallet. Infatti stavo vedendo innanzitutto prima un attimino di valutazioni mentre stavo facendo il video, volevo entrare in questa ma facendo il video non sono riuscito. Vi faccio un esempio. Andiamo a vedere qui nei traders, ok? Andiamo a vedere quali sono dei wallet profittevoli. Non so, prendiamo ad esempio questo qui, ok? Apriamo il suo portfolio, vediamo che ha un win rate del 30% e non è buono. Insomma, il 30% non è per niente buono. Probabilmente in questa occasione è stato molto fortunato nel suo acquisto, nei suoi trade. Prendiamo, non so, questo qui ad esempio. Vediamo che è addirittura ancora minore, il 26%. Insomma, dovete fare tutto questo fino a quando non troverete magari un wallet decente, ok? Non basatevi soltanto su quella percentuale. Insomma, è un insieme di fattori da prendere in considerazione. Comunque, facciamo caso che vogliamo copiare questo wallet. Qui potete vedere innanzitutto tutti quanti i suoi movimenti, ok? Quindi ad esempio Retribute ha acquistato $2.600 di questa moneta e momentaneamente, ricordate innanzitutto che su Activity potete vedere tutti quanti i suoi movimenti, ok? Quindi l'acquisto e la rivendita, ad esempio questo qui ha acquistato $6.314 di PolyEye e l'ha rivenduto poi per un totale di 10.000 facendo un profitto interessante, ok? Complessivamente di $4.500 su per giù. Stessa cosa per quanto riguarda Elon Musk. Elon Musk ha acquistato 3.700 e poi rivenduto a 14k e 3.500 per un totale di $11.300 di profitto. Insomma, qui potete vedere tutti quanti i profit e loss e se detiene ancora delle monete, andando su Holdings, potrete vedere qui tutti quanti i suoi profitti o perdite irrealizzati, ossia che detiene ancora quella moneta e puoi vedere, tipo ad esempio DJT ancora detiene $1.400 di moneta, ma ad esempio Retribute in questo momento è a meno 319 e guardate comunque quante altre ce ne ha in negativo. Può sembrare buono agli occhi perché ad esempio c'era questo Elon Musk a più 11k, però ci sono comunque tante altre monete che detiene ma che probabilmente si trova a percentuali molto basse, ad esempio meno 96, meno 86, meno 83, meno 96, insomma queste sono tutte perdite massicce importanti. Quindi sta a voi cercare un wallet profittevole, altrimenti entrate nel gruppo premium gratuito e lo facciamo tutti quanti insieme. Ci sono già dei ragazzi che hanno adocchiato buoni wallet da copiare e adesso vedremo insieme che cosa fare. Detto ciò, ultima sezione importante ragazzi, bot. Ragazzi, questa sezione è fantastica. GMGN mette a disposizione dei bot assurdi, dei bot di Telegram. Innanzitutto GMGN Login Bot, che è il bot principale che dobbiamo aprire e fare il login direttamente su Telegram per collegare il nostro Telegram direttamente al sito di GMGN. Poi come vediamo abbiamo il Solana Swap Bot, che sarebbe quello che abbiamo visto prima direttamente nel sito, ok? Quindi il buy e l'acquisto e la rivendita direttamente nel sito. Questo lo abbiamo direttamente sul bot di Telegram. Ovviamente lo abbiamo per Ethereum, per Tron e tutte le altre reti, ma ragazzi la cosa più importante sono questi. Innanzitutto ad esempio Solana Wall Tracking Address, voi potete dare un wallet da seguire e questo bot vi invierà su Telegram delle notifiche di quando questo wallet, non so, magari acquista una moneta, la rivende, fa degli swap, insomma cose molto importanti se vi
collegate magari a determinati wallet che però non volete fare copy trading ma volete vedere magari soltanto come si muovono. Qui abbiamo inoltre un bot che ti va a dire come sono state le giornate di un determinato wallet, quindi ti dice che ne so, questo wallet 2 giorni fa ha fatto $100, 3 giorni fa ha perso $400 e così via. Insomma, quello che vediamo prima nel portfolio lo vedete direttamente nel bot di Telegram. E ragazzi, tantissimi altri bot molto interessanti. The Gen Calls Channel è un bot praticamente che inviano dei segnali di gente famosa, tra virgolette, che dicono quando entrano in determinate monete. Insomma, sono bot veramente interessanti da tenere in considerazione. Ci sarebbe da parlare tantissimo di questo sito, ragazzi, è veramente fantastico e probabilmente lo riporteremo in futuro. Spero che questa piccola introduzione sia stata di vostro gradimento. Noi ci vediamo ad un prossimo video, come sempre il mi piace, che è importantissimo, ragazzi. Mi raccomando a voi, un bacione e alla prossima.